Musica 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 Quinto pallo Oh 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 Quinto pallo Oh non va bene eh Andiamo a puntarli, quinto pallo, andiamo a puntarli Saltà Yes Guardi, guardi Oh c'è la fascia di vista scoperta Maru, vai scampi Guardi, guardi Guardi, guardi Guardi, guardi Come on Alessio Ale, ma dove sei? A destra o a sinistra? Ma come va bene? Ho tutta la sinistra scoperta Guarda Manuel Guarda Manuel Guarda, guarda Guarda, guarda Occhio Oh ames Guardi Sali, manu Guarda, guarda Guardo, guarda Sei Guarda Occhio l'ho da solo! Vai sali André, sali! Dai dai dai! Oh, cazzo! Partito al 3, scendi! Buona, andiamo! Oh, cazzo! Oh, cazzo! Oh, cazzo! Oh, cazzo! Grazie a tutti. Grazie a tutti.